È il momento della terza corsa, un confronto per cavalli di 3 anni sul miglio, 6 dietro le ali dell'Autostart, 1 Freisa Rock, 2 Fantaspritz, 3 Frankie Bar, 4 Fireblade, 5 Futuro d'Amore, 6 Flores de Campo. Favori per Futuro d'Amore, Antonio Di Nardo in sediolo, numero 5 dello schieramento, alternativa principale Frankie Bar, Marco Stefani. L'errore in partenza di Fantaspritz mentre c'è lotta per il comando, l'errore anche di Frankie Bar e così Fireblade si avvantaggia su Futuro d'Amore che insiste al suo esterno, c'è anche Flores de Campo che è partita veloce. E così è proprio Flores di Campo che va in seconda posizione, mentre all'esterno rimane Futuro d'Amore e alla corda c'è Freisa Rock che segue in quarta posizione. Inseguono i due che hanno sbagliato prima dello stacco. Intanto primi 200 in 14,8, Futuro d'Amore va ad attaccare Fireblade, 400 metri in 29,9 con 15,1 di frazione. Siamo ora a metà della piegata con i due che ingaggiano duello, completano in 45 secchi i primi 600 di gara, sempre Fireblade a condurre, all'esterno Futuro d'Amore, alla corda rimane Flores de Campo, leggermente più indietro Freisa Rock, 800 metri in 59,7, 14,7 davanti alle tribune. Fireblade respinge per il momento Futuro d'Amore, che rimane comunque lì al sediolo. Contatto anche Flores de Campo, si tenta di riavvicinarsi anche Freisa Rock, intanto il chilometro è coperto in 1,14,5, ancora un 14,8 di frazione e Futuro d'Amore insiste questa volta alla meglio su Fireblade per passare a condurre Numero prima del paletto dei 4, 400 finali. Fireblade in difficoltà, sbaglia e quindi è in seconda posizione ora Flores de Campo. Ha preso intanto netto margine di vantaggio Futuro d'Amore che si isola e in retta d'arrivo a una ventina di metri abbondanti che vanno anzi ad aumentare nel finale. La vittoria nettissima per Futuro d'Amore, la lotta per il secondo vede Flores de Campo reggere fin sul palo i tentativi di Freisa Rock. 1,13,6 il ragguaglio conclusivo con un 58,2 per gli ultimi 800 metri di gara. Prestazione davvero notevole per Futuro d'Amore. Antonio Di Nardo in sediolo. Al training Gennaro Casillo per conto della scuderia Russo Antonio Russo.